Innanzitutto diciamo da chi è l'ideatrice, innanzitutto dobbiamo dire la dottoressa Elena Luiso, che è l'ideatrice una sorta di protea multiforme, dico femminile, le divinità vanno anche tradotte al femminile, che ha ideato diciamo, un progetto molto complesso, che si avvale anche della moderna tecnologia, un progetto che ha viaggiato molto sul web, ricco di video, ricco di contatti. La cosa che ho diciamo, più apprezzato è stata le donne che si sono messe in gioco ed è stata la rete che Elena Luiso è riuscita diciamo, a stabilire fra noi in un momento in cui almeno io penso questo, è tempo di bilanci, e cioè è tempo che a 70 anni da un diritto di voto che si celebrerà, sapete che c'è una proposta di legge del onorevole Agostini, perché diventi giornata nazionale, perché le giornate nazionali come i monumenti, le vie, le piazze hanno il compito di ricordare a tutti noi che noi abbiamo una residenza nella memoria collettiva, che in questo paese non c'è. Ho detto proprio qualche giorno fa, nella presentazione del libro di Maria Chiaglia alla Sala del Mappamondo, Fondazione Iotti con Livia Turco, che ritengo questo paese, dopo tanti anni che vi conosco, con molti di voi ho un debito di formazione, che ho pagato il prezzo all'università, che tutti noi in diversi ambienti abbiamo pagato, è un paese un po' ingrato. E sono anche stanca di sentir dire usare il termine contributo. Le donne non hanno contribuito mettendo una pezza extra, le donne hanno fatto, detto, agito assieme agli uomini, hanno fatto la storia sociale, civile e politica di questo paese. Ecco, in questo è tempo di bilanci, perché il 10 marzo si celebra una vera giornata, come tutti sappiamo le donne hanno avuto un diritto di voto concesso, secondo il decreto luogotenenziale del 1° febbraio 1945, e già questo termine riflette la mentalità del tempo. Le donne della resistenza più o meno, non quelle in armi tutte, questo numero delle resistenti che cresce, si moltiplica sempre, hanno costruito questa Repubblica Democratica, no? Quindi la parola contributo già non va nemmeno quella concessa, ma siccome la mentalità del tempo era quella, bene, transit. Però a questo punto diciamo che il 10 marzo in cui le donne hanno votato e sono state votate, quindi diritto di voto attivo e passivo, e questo nei manuali di storia non c'è, i giovani che sono in sala e leggioni lo sanno perfettamente. Se io paragono un manuale di storia della mia epoca, che sembra ormai Jurassic Park, ma non lo è tanto, forse ma lo sembra, con un manuale di storia moderna noi vediamo, lo so perché ho i ragazzi all'università che sono appena delle matricole, quindi hanno lasciato da un anno i banchi di scuola, non c'è quasi nulla, ci sono delle toppe. Ogni tanto affidano un nome femminile qua e là, ma non è contestualizzato, non è la concezione di una nuova storia, ecco, che intreccia le relazioni fra i generi. Detto questo, appunto, è tempo di bilanci, e cioè di raccogliere i frutti di una democrazia paritaria, di una diversa presenza delle donne in questo paese più consapevole, di accettare la diversità delle donne. In questa sala, ma in tutta Italia, siamo tante, tutte diverse, e Donne in Gioco ha voluto fare questo, perché ognuna fosse dentro, e cioè che le donne fossero rappresentate tutte in tutta la loro diversità. Quindi il femminismo non ha mai avuto delle pretese egemoni di rappresentare tutte. Al femminismo va dato atto che ha cambiato il volto di questo paese, anche per gli uomini. Ma le donne in gioco che sono qua, e ce ne saranno tante altre, come vi spiegherà
la dottoressa Elena Luiso, sono anche quelle che col femminismo non c'entravano direttamente, nemmeno magari hanno saputo cos'era, non hanno legami diretti, però hanno testimoniato lo stesso una presenza femminile forte. Quindi con questa diversità noi dobbiamo fare i conti in un rapporto che non è necessariamente irenico, perché le donne come gli uomini sono tante diverse, sono ricche di opinioni diverse, anche di scontri, e anche trovo che ci sia bisogno di affinare un pochino le capacità di mediazione, non a ribasso, come assisto oggi spesso ad una politica maschile che fa spesso delle mediazioni a ribasso. Quindi oggi apriamo con la conferenza stampa e lascio alla dottoressa Elena Luiso, dandole tutti i meriti, perché è ovvio che lei ha ideato questo, ci ha creduto fino all'ultimo in un momento in cui non è facile e si è fatta anche carico molto anche dell'aspetto, diciamo, di ricerca fondi, quindi ha giocato su più tavoli, e quindi io a questo punto le passo decisamente la parola per entrare nel dettaglio del progetto che è suo, e io non me ne voglio dibattere. Prego, dottoressa Luiso. Vedi tutti quanti voi, sentite senza microfono? Allora, come nasce questo progetto? Meglio come nasce? Faccio una domanda a voi. Chi è questo? Fotogrammi? Se non sente il microfono, lo si può fare? No, non è la sala stampa. Allora, in cosa consiste Donne in Gioco? Donne in Gioco consiste in due mazzi di carte. Un mazzo di carte è costituito da fotoritratti. I fotoritratti sono stati ritratti, uno degli artisti è... Ci siamo? Abbiamo scelto, noi dell'ADECOP, di cui rappresento, abbiamo scelto un gruppo di ragazzi, di ragazze, di artisti, che abitano, sono collocati in diverse parti d'Italia. Tra queste ho voluto puntare su Foggia e su San Giovanni Rotondo. Il primo artista che ha iniziato a elaborare i ritratti è stato Luis Antonio Palumbo, che abbiamo qui in sala. Possiamo fare un applauso Luis Antonio. Dai fotoritratti, questi fotoritratti sono stati poi elaborati da due grafiche, da Italiana d'Arte. Le ho fatte impazzire tutte, ma ci siamo riusciti, siamo arrivati al risultato. Ogni carta pittorica ha 3 pittogrammi, ovvero 3 indizi. Questi 3 indizi porteranno, non vi dirò il gioco ovviamente, perché il 10 sarà comunque, il regolamento del gioco sarà detto il 10 maggio dalla Mondiale, che edita le carte. E questi 3 pittogrammi, anzi all'interno della carta pittorica, oltre ai 3 pittogrammi ci sono delle stelline. Cosa sono queste stelline? Queste stelline ci porteranno alla fine del gioco. La fine del gioco è il percorso, al percorso giuridico, cioè a quel denominatore comune che contraddistingue le donne prescelte, ovvero tradotto è quel percorso giuridico, no? Che abbiamo avuto dal 1946 ad oggi. Quindi questo gioco si propone da un lato di percorrere i 70 anni di storia dal punto di vista storico, di fatto si propone anche il percorso giuridico. Le leggi sono state prescelte dalla onorevole Livia Turco e dalla professoressa Fiorenza D'Aricone, con la supervisione della professoressa Ginevra Conti Odorisio e Luisa Cusenza Granati, e da una certa Elena Luiso sono io.
Questo mazzo di carte, questo primo mazzo di carte, ci porterà alla carta di identità, ovvero alla carta descrittiva della donna prescelta, della personaggio che si andrà qui a vedere. Questa personaggia, o meglio, il focus della carta di identità è il focus, e l'abbiamo deciso insieme al comitato scientifico, è il focus sul potere al femminile. Ora, che dirvi? Il 10 andremo a giocare direttamente e a sperimentare in chiave scientifica quello che è stato considerato un metodo applicativo sperimentale da un punto di vista universitario, e sono anche felice di comunicare oggi che è stato, e vi auguro, non mi auguro, il 10 lo farà la stessa Modiano, che questo è il primo gioco ideato da una donna per le donne. Citi Sì. mi sembra corretto la fonte. Come voi sapete, io ho studiato per molti anni con Ginevra Conciodorisio, che è ordinaria in congedo ma sempre molto attiva, di storia delle dottrine politiche, e abbiamo studiato molto le donne sansimoniane, le prime donne che seguono la rivoluzione francese e che pagano un prezzo altissimo per l'emancipazione femminile. Le donne sansimoniane sono un po' un capitolo unico, ma si rifanno al pensiero di Saint-Simon, il quale per primo ha ideato, dobbiamo dire, la comunicazione, lo dico per rispetto delle fonti, che è una, non avviene molto spesso, uomini e donne non sempre citano le rispettive fonti, l'indicazione di Ginevra Conciodorisio, ed è stato per primo Saint-Simon ad elaborare un gioco di carte che ha qualche lontana parentela con il nostro, però lui parlava di uomini perché era un critico dell'aristocrazia francese. Lui si era spogliato dei titoli aristocratici, si era soprannominato cittadino bonhomme e quindi sosteneva che l'aristocrazia non ci dovesse essere più, per cui sui giochi di carte, sulle carte invece che dei regnanti aveva messo i popolani, le persone normali, no? Noi circa 2 secoli dopo, Saint-Simon è morto nel 1825, facciamo un passo avanti sulle carte, mettiamo le donne, però ci abbiamo con due criteri. Il potere, che certo Saint-Simon non aveva molto contemplato all'epoca, e con i criteri nostri. Volevo aggiungere solo una cosa, che il femminismo ha avuto tra i tantissimi meriti, e ce l'ha anche se ogni tanto qualcuno dice è morto, è risorto, è mezzo morto, e poi non è vero. Il femminismo ha secondo me un merito enorme, che è quello di aver fatto vedere concretamente una condizione femminile globale, molto prima della globalizzazione. Il genere femminile ha fatto vedere la transnazionalità, no? E che è anche quello che si propone questo gioco di carte, che verrà appunto tradotto in molte lingue, e quindi una concretizzazione della multiculturalità. Prendo un attimo da Fiorenza, infatti il progetto le carte verranno tradotte abbiamo avuto notizia qualche giorno fa, verrà tradotto in 18 lingue. E dire che è una soddisfazione sì personale, ma chiaramente essendo un'opera collettiva, chiaramente tutto questo intanto si è potuto verificare grazie veramente di cuore a tutte le donne che hanno contribuito alla stesura di quest'opera. E bisogna anche, lo posso dire tranquillamente, pubblicamente, che nessuna di queste donne inizialmente sapeva di essere in gioco, a iniziare da Sarinella Molendini, Valeria Fedeli, che non sapeva sapeva di fare una carta di identità su Carla Camponi, ma non sapeva di essere ella stessa. Memorizzata per il 10. Ormai Livia Turco ha scritto Livia Turco ha scritto su Nil degli Otti, non sapeva ovviamente che c'era la carta su Livia Turco. E farò così, leggerò, anche se non ho bisogno di leggere perché ormai mi conosco a memoria, potrei fare
Valeria Fedeli per l'opera collettiva, Livia Turco, Silvia Costa, Elena Marinucci, Elena Gentile, Daria Colombo, Lella Costa, Edda Billi, Roberta D'Agostini, Maria Sant'Agostino, Jennifer Awan, Maddalena D'Alonso, Maria mi sto emozionando, Maria Lucia Santoro, Raffaella Inglese, Marietta Di Dei, Anna Paola Giuliani, Franca Pinto Minerva, Dora Finamore, Valeria Palumbo, Fiorenza D'Aricone, Ginevra Conti Odorisio, Alfonsina De Salio, Silvana Finamore, Anna Maria Ferretti, Fabiola Del Vecchio, Claudia, che mi ha sopportato, aggiungo, Claudia Chemmeo, Lucia Palmieri, Valeria Di Nunzio, Daria Colombo, Cristiana Dotti, Gianna Martinengo, Cinzia Sasso, Alida Castelli, Gabriella Anselmi, Elisabetta Stringland, Patrizia Ricciardi, Barbara Porziotti, Rosa Gallella, Daniela Carlà, Maria Paola Fiorenzuoli, Edda Billi, e questa però me l'avete sbagliato, perché l'avevo già detto. Due volte, Edda ovviamente con il cuore 2 volte, anche perché possiamo aprire e dire che Edda Billi, apro e chiudo parentesi, che Edda Billi, pronto? C'è che Edda Billi, sì lo so che c'è, Edda Billi aprirà la giornata del 10. La giornata del 10 è dedicata alle generazioni a confronto, quindi avremo Edda Billi, una paganina, ormai l'abbiamo chiamata, che ha 14 anni, romana, che ormai vive a Vienna, apriremo con Lella Costa e con Elena Luiso, con 4 generazioni a confronto. Abbiamo la più piccola che è Diana di Alessandra Sannella, piccola Diana di Alessandra Sannella, e avremo però altre 4 piccole donne in gioco sotto i 10 anni. E sono felice ovviamente di questo, perché vuol dire che comunque ci sono, veramente abbiamo dalla comunità dal 96 a un mese, quindi ormai siamo un mese, ok? Allora, vado, quindi stavo dicendo, Barbara Porziotti, Rosa Gallella, Daniela Carlà, Maria Paola Fiorenzuoli, Edda Billi, Serenella Molindini, Rosa Cicolella, Cristiana Coviello, Simona Bonito, Lorena Saracino, Teresa Zaccaria, Anna Scarpati, Antonietta Colasanto, Rosa Parisi, Luisa Granati Cusenza, Paola Chirico, Valentina Passalacqua, Mariela Ritrovato, Rosa Gallella, Daniela Ironia, Manuela Morgante, Anita Garibaldi Chalet, Anna Maria Liberatore, Valeria De Biase, Alessandra De Biase, Vittoria Tola, e tutte le donne saranno presenti nella giornata celebrativa e saranno citate singolarmente nella giornata del 10. Passo la parola scherzo. Volevo presentare Valeria Fedeli ricordando solo una cosa, non presentare lei che non ce n'ha bisogno. Ricordare che in questo momento è un po' unica la situazione nel 70°, no? Perché noi abbiamo nelle più alte cariche istituzionali finalmente 2 donne, e quindi il Presidente della Camera, il Vicepresidente del Senato. Quest'anno diciamo è propizio per una svolta. Grazie, comunico subito che sono preoccupatissima. Intanto ringrazio Elena, ringrazio chi genialmente ha pensato a tutto questo, perché considero davvero la cosa molto importante che si sia utilizzato l'anniversario dei 70 anni per le elezioni, diritto al voto ma anche ad essere elette delle donne, di considerare il 10 marzo la data giusta. Secondo me è un elemento che nel nostro paese, se non l'avessero fatto queste donne, non l'avrebbe fatto nessuno. Lo dico perché c'è un ritardo anche nella costruzione di questo anno, anche da parte delle istituzioni complessivamente, particolarmente significativo. Forse adesso stanno arrivando tante iniziative, più iniziative, ma questa è sicuramente la più originale. La cosa che mi incuriosisce tantissimo, e di cui però al di là delle battute iniziali io sono tranquilla, perché è stata validata scientificamente. Allora guardate, costruire in modo scientifico con tutti gli apporti anche di competenze delle donne,
tutto questo gioco è una cosa molto importante che dimostra anche qui due cose. Uno, che quando le donne si mettono in gioco e giocano utilizzano le competenze, cosa che non è così automatico anche quando ci sono i giochi degli uomini. La cosa che mi piace di più, devo dirvi, nell'essere molto orgogliosa di essere stata tra le donne scelte per le donne in gioco, è che proprio all'inizio di questo anno ho ripreso in mano tutta la discussione e cosa le nostre donne costituenti avevano contribuito a discutere e a fare per la nostra Carta Costituzionale, per il voto delle donne. Beh, una delle cose che mi ha maggiormente colpito, che ricordo qui oggi brevemente, è il fatto che le donne costituenti, quindi elette, siano state quelle che con differenze culturali, politiche, di provenienza sociale oltre che territoriale, si sono tutte impegnate per determinare gli articoli più importanti della Carta, cioè gli articoli di principio della Carta, che sono poi i primi 11 articoli della Carta. Guardate, anche questa è una delle cose che non viene detta, che non viene comunicata, che non viene, come veniva detto prima, di cui nemmeno ci si studia sui banchi di scuola. Allora, in questo senso questo è un elemento secondo me fondamentale e mi auguro che quando scopriremo il gioco, e spero che impareremo tutti a giocare, che non ci siano delle penalizzazioni per chi non sa giocare, perché c'è questo. Noi adoriamo ovviamente la positiva competizione, ma essendo un gioco di squadra speriamo bene. Non so se ci sono nelle stelline anche chi vince e chi perde. Certo, non avevo dubbi. Allora dico subito oggi che chi perde nel gioco vince in amore, così almeno fare al centro, detto direttamente vale sempre alla pena dirlo. Però al di là di questo ringrazio davvero tutte le donne che ci hanno lavorato, che hanno speso le loro competenze e il loro tempo, ma devo dire che ringrazio particolarmente chi ha avuto l'idea e la forza di realizzarlo. Grazie. Grazie. Introduco l'onorevole Livia Turco, che è onorevole ma per me anche la faccia dell'amica perché l'ho incrociata nella Commissione Nazionale Parità nel 94-96, quindi da allora con lei è cominciata una collaborazione fattiva, una stima grande, perché penso che Livia Turco sia una donna non faziosa, che sia una donna che attua sempre delle mediazioni a favore delle donne, che ha portato nell'allora partito, che non era quello di adesso, comunque ha portato nella sinistra la Carta delle donne, niente facile, e niente facile, ricordo diciamo di persona, di scontri, commenti, ecco, che però sta lì diciamo a testimoniare il nostro passato e anche a volte la difficoltà di capirci, e anche però quanto tutto questo sia velocemente dimenticato. Passo la parola. Grazie. Mi imbarazza tutto questo se non fosse che so che è dettato dalla profonda amicizia nata in quella commissione pari opportunità. Potrei dire che ho l'orgoglio di essere stata la prima. Sono una di quelle che crede moltissimo nel gioco di squadra e l'ho sempre tenacemente perseguito, anche se non sempre questo è, come dire, anche se non sempre è gratificante al primo momento, perché soprattutto di questi tempi dove va molto di moda l'io, però poi il gioco di squadra è quello assolutamente vincente, quindi io posto di apparire molto retro, continuo a credere nel gioco di squadra e d'altra parte questa iniziativa mi pare confermi il valore del gioco di squadra, del fatto che individuo e gioco di squadra debbano andare insieme. Anch'io sono molto curiosa, cioè questa iniziativa Elena in questo periodo mi ha sollecitato, sono stupita della creatività, perché l'idea del gioco, delle donne in gioco e soprattutto di ricostruire attraverso le carte, diciamo la storia delle donne di questo paese, la storia politica delle donne di questo paese che manca, perché dal punto di vista della storia delle donne noi siamo fermi alla storia del femminismo, alla storia dei movimenti sociali, delle associazioni, ma non alla
perché senza quella storia politica e istituzionale che si è fecondamente intrecciata, pur attraverso il conflitto con movimenti sociali, con una democrazia che aveva una forma che è stata importante per le donne, quella dei grandi soggetti collettivi, della partecipazione popolare, di un Parlamento che era luogo di dialogo. Se andate a leggere le leggi come quella sull'aborto, scoprirete questo, scoprirete che anche le leggi più divisive sono state frutto di grandi movimenti collettivi, di grandi soggetti collettivi che erano i partiti basati sulla partecipazione popolare, che con quei soggetti collettivi ci discutono. Vi ricordo come con Adriana Seroni, Giulia Tedesco, litigavamo ma discutevamo con tutte le anime delle femministe, e se andate a leggere gli atti parlamentari vedrete che quelle donne, poche, ma quelle donne, in questo caso poi qui un grande soggetto che si chiama Unito, pur da posizioni opposte realizzavano un dialogo davvero profondo. Quindi io credo che questo sia un'eredità fondamentale, sia un'eredità che vada trasmessa alle nostre giovani, perché credo che oggi ci sia molto bisogno di questa qualità della politica partecipata, popolare, in cui si faccia gioco di squadra, perché se non c'è questo le donne non vinceranno mai, saranno vittorie effimere. E quindi credo che sia importante che con uno strumento creativo con il massimo di competenza si realizzi attraverso il gioco delle carte, mai è arrivata a costruire. Sì, certo, io non ero così dotta. In particolare sono grata al fatto che si conosceranno finalmente le nostre costituenti, e io continuo a essere molto indignato, lo sto dicendo da circa 2-3 anni, ma ripeto in modo, come dire, ogni volta questa affermazione, molto indignata del fatto che questa nostra Repubblica viene considerata una Repubblica che ha dei padri e che non ha delle madri, e quindi bisogna fare una battaglia perché cresca questa idea usando tutti gli strumenti. Questo è uno, la battaglia per la giornata nazionale del diritto di voto è un altro, però noi ci dobbiamo impegnare a far conoscere la storia e il pensiero delle costituenti, che hanno inciso non soltanto su quegli articoli fondamentali della Costituzione, hanno inciso anche su quegli articoli che riguardavano la condizione di vita delle donne. Pensate all'articolo 38, quando Teresa Noce si batté perché ci fosse la distinzione tra previdenza e assistenza, perché ci fosse l'aiuto alle famiglie bisognose, perché ci fosse un welfare che ancora adesso non abbiamo realizzato. Quindi sarà il caso di rendere l'onore adeguato a queste donne, non soltanto ricordandole, ma entrando nel merito di quello che pur giovanissime hanno saputo provare. Adesso la parola all'onorevole Roberta Costini che suppongo ci illustrerà, insomma la ringraziamo, è qua sul tavolo la proposta di legge per l'istituzione della giornata nazionale del diritto di voto delle donne, non tante donne ma delle. Grazie per avermi invitato, coinvolto in questa splendida iniziativa. Io ho presentato la proposta di legge anche in relazione, diciamo, a una petizione che con un gruppo di donne abbiamo presentato al Presidente della Repubblica, alle massime cariche istituzionali, e la proposta serve proprio a fare quello che adesso diceva Livia, cioè a provare ad entrare nel merito di una storia politica che è anche una storia istituzionale delle donne che sono state protagoniste da elettrici e da elette della storia del nostro paese. Anche a me è piaciuto moltissimo la creatività di questo progetto di Elena. Mi è toccata la carta su Giulia Tedesco, scrivere la carta su Giulia Tedesco per me è stato un onore ed un piacere, perché io Giulia l'ho conosciuta, siamo state compagne per una certa parte della nostra storia politica e si legge, sì. Non è una carta scritta per caso.
No, siamo state, diciamo, c'è stata una certa frequentazione politica. Giulia era sempre molto vicina alle donne romane, frequentava le nostre riunioni, era sempre un punto di equilibrio e di mediazione nelle varie discussioni e conflitti politici, e io ricordo sempre Giulia anche nei momenti di difficoltà politica, dove sicuro ci sono spesso. Ricordo sempre quella frase che lei disse ad Anna Maria, che la intervistava nel suo libro Intervista, ho imparato 3 cose, Anna Maria Riviello, dice sempre 3 cose: ad usare dal PC, ad usare il noi e non semplicemente l'io, da mio marito a guardare al futuro e dalle donne a partire sempre dalla propria esperienza. E queste 3 cose che Giulia ci ha insegnato per me sono fondamentali anche appunto proprio nella esperienza politica quotidiana. Quando ci sono dei momenti di difficoltà io ripenso a questo insegnamento che lei ci ha lasciato. E insomma, quindi la proposta di legge serve a questo, serve a stimolare, a promuovere una riflessione sul passato, sulla storia politica delle donne, e serve anche diciamo, a sollecitare una riflessione sul presente e sul futuro. Non vuole essere, diciamo, non vogliamo chiedere celebrazioni rituali, non vogliamo questo. Vogliamo diciamo, consolidare e diffondere l'idea che il diritto di voto non fu né una concessione alle donne, ma diciamo, le donne lo conquistarono con un protagonismo politico molto forte nella guerra di liberazione, ma diciamo anche prima della guerra di liberazione, quindi, diciamo, sottolineare il valore storico, epocale direi, del diritto di voto, cioè l'accesso delle donne alla cittadinanza politica è un momento di svolta radicale per il nostro Paese. Non è una correzione, non è un adempimento diciamo, che avviene per correggere un errore che c'era stato nella storia politica, ma è un vero e proprio momento di svolta. E quindi insomma le donne che per la prima volta vedono riconosciuto il diritto di segnare i processi di cambiamento, di trasformazione della vita pubblica, della vita civile, della vita politica del nostro Paese, dopo che per secoli, per millenni alle donne era stato riconosciuto l'unico ruolo di vita familiare. E rileggendo diciamo anche un po' di carte dell'epoca e anche un po' di carte precedenti, cioè tu capisci che il valore non è semplicemente nel cambio della politica, nel cambio del Parlamento, nel cambio del panorama diciamo, istituzionale, ma c'è un legame strettissimo tra la partecipazione delle donne alla vita pubblica, alla vita parlamentare, alla vita istituzionale e poi come dire, i cambiamenti che sono avvenuti nella vita familiare, nella vita privata, no? Quindi c'è un legame molto forte che va indagato secondo me anche nel suo nesso reciproco, e quindi insomma partire da lì per ricostruire quella storia politica ed istituzionale di cui le donne sono state protagoniste nelle tantissime battaglie per i diritti, per il lavoro, insomma, per tutta la storia sociale del nostro Paese. Noi siamo ancora dentro questa battaglia, perché no? Siamo ancora pienamente collocate dentro questa battaglia e dentro questa storia. Ce lo testimonia tutta la discussione che c'è stata per esempio durante la vicenda della legge elettorale, durante tutta la discussione che c'è stata durante la riforma costituzionale. Da ultimo abbiamo approvato una buona legge che obbligherà, mi auguro, i consigli regionali ad avere delle leggi elettorali rispettose dell'equilibrio di genere, quindi c'è una battaglia che ancora noi stiamo conducendo. Abbiamo in Commissione Affari Costituzionali una legge molto importante che riguarderà la regolamentazione dei partiti secondo l'articolo 49 della Costituzione, e anche lì vogliamo impegnarci affinché la partecipazione politica delle donne nei partiti sia un principio pienamente assunto anche nella nuova legge. Insomma, c'è un dibattito di cui le donne sono protagoniste e che è un dibattito insomma, che ha radici lontane, che ha una storia antica e che vogliamo valorizzare, ma in particolare per oggi. Quindi grazie. Allora,
questo mega progetto ha avuto naturalmente degli sponsor che vanno ringraziati, ha avuto tanti patrocini, proprio tanti, diciamo alcuni dati con un'affezione particolare. Come consigliere di parità, cioè la consigliere di parità della Regione Puglia, come consigliere di parità della provincia di Frosinone ho inteso darlo proprio come un segnale rispetto a un consiglio provinciale tutto maschile. Non c'è una donna, una. Allora siamo dentro, ma proprio tanto dentro. E quando sono andata a parlare con il presidente della provincia, la sua espressione nel parlare di questo, nel sottolineare questo, era di una assoluta atonia, cioè non ha manifestato nessuna espressione di sorta e ha detto che se le donne insomma non gli piace la politica lui non ci può fare nulla. Allora, siccome queste frasi me le sono sentite dire tanto nel corso degli anni, dalla provincia alla capitale poco cambia, e mi sono sentita dire questa frase che è, diciamo, l'ultima scappatoia, no? L'ultimo rifugio per questa pretesa apatia, perché dicono anche questo, apatia politica femminile. No. Allora, questa banalizzazione della politica, che è simile a quella con cui si sottace l'evento che ha cambiato questo paese, nella seconda guerra mondiale l'Italia ha cambiato forma di governo, da governo liberale, un bestemmio fascista che vi rifiuto di considerare una parentesi, poi la Repubblica Democratica, cioè l'Italia era un inedito assoluto. Ecco, di questo inedito voto alle donne è stato il più sottaciuto di tutti. Scusate, questi sono i miei studenti. Allora, a questo punto passo, diciamo, ai patrocini che hanno creduto ovviamente per dare il patrocinio a questa iniziativa, e cominciamo col dire che è stata considerata giornata formativa dall'Ordine Nazionale dei Giornalisti, Consiglio Nazionale dei Giornalisti e del Lazio. È stata ritenuta giornata formativa che varrà ai giornalisti e alle giornaliste 8 crediti, quindi giornata formativa. E poi abbiamo la Banca Mediolanum, quindi grazie alla Banca Mediolanum, scusi se ti interrompo, che si è potuto realizzare in buona parte questo, grazie al professor Vincenzo Manzo, vicepresidente della Fratres, che poi conosceremo meglio il 10 marzo. E poi l'ASBISAL, che è, diciamo, l'associazione dedicata alle vittime di incidenti stradali. Qui entro in una, diciamo, motivazione privata di Elena Luiso, che deciderà lei se mettere al corrente o meno. Poi l'associazione Sinergasia e appunto io come consigliere di parità, e poi tutti gli numeri per i patrocini. Volevo aggiungere un'ultima cosa. Ti interrompo un secondo, non c'è niente di privato, perché l'ASBISAL è un'associazione che nasce comunque grazie o sfortunatamente un'esperienza personale un po' felice verso mio padre in un incidente stradale, e quindi da lì ho voluto che nascesse l'ASBISAL per quanto riguarda appunto il nome di Antonio Luiso, e subito dopo ho perso mia madre e, come dire, è finita una famiglia in 5 mesi, e ho voluto che comunque questa, che l'ADECO, che diritti e culture, organizzare e comunicando, nascesse per amore di mia madre. Quindi ad entrambi la giornata del 10 non solo, ma il destino ha voluto che il 10 marzo fosse anche il compleanno, sarebbe stato il compleanno di mio padre, quindi tutta la giornata sarà dedicata a lui e a mia madre. Allora, parlando di madri, per esempio del femminismo parlando di madri, ecco, io penso che noi alle madri di cui ancora godiamo, diciamo, la vicinanza, sono e dovremmo essere tutti molto debitrici. Io ricordo che nel 2003 Marisa Cinciari, Rogano, era stata da me invitata a Cassino, insomma non è proprio un mega ateneo, ecco, è venuta, ha risposto al telefono, è venuta senza ribattere, l'ho trascinata lì nelle emittenti locali, cioè, per spiegare il tema del seminario che avevo organizzato era generazioni a confronto, perché il mio pallino è sempre quello, perché sono insegnante e quindi ho davanti i giovani, il mio pallino è sempre la trasmissione. Allora io penso
senso che dall'understatement delle grandi, della semplicità delle grandi, e in questo c'era Giulia Tedesco che è venuta, in questo c'era Marisa Umbra che è venuta in un punto ancora più piccolo, Sora, che forse non compare manco sulle carte geografiche. Ecco, noi dobbiamo imparare veramente tanto, quindi a loro va la mia gratitudine, come nella stanza dell'Affi, un bel cartello di Erba Billi: il femminismo è un atto di gratitudine, e io la gratitudine verso le madri la voglio assolutamente conservare. Io aspettiamo un sacco di domande. sì, un secondo solo, volevo ringraziare, ovviamente cercherò di fare velocemente Serena Polindini, Teresa Zaccaria, Irene Giacobbe, Vincenzo Manzo, Fabio Del Vecchio, Luisa San Martino, Maria Paola Fiorenzoli, Gabriele Anselmi, Rosa Parisi, Marina Del Vecchio che parla sempre insieme a Edda Billi, Alessandra Sannella con la piccola Diana, Luis Antonio Palumbo, Federica, Graziella Di Vitti, non so il tuo nome non lo so, quindi non ti posso, a fianco a Federica, Anita Castelli e la giornalista amica Marilisa Zito, perfetto. Ho cercato di ringraziare il mio carissimo amico, collaboratore Domenico Di Gonzo, nonché Sabrina, la sua collaboratrice. Ringrazio Valeria Fedeli, ringrazio di cuore Valeria Fedeli, nonché di cuore Livia Turco, Roberta e Fiorenza D'Aricona. Grazie. Allora, se c'è chi ora sono per qualche domanda, ci sono domande? No, c'è dopo le 11:10 devono andare via, quindi ci vediamo 10, però il scelto bisogna andare a unire sì, rispetto al numero di carte, mazzo di carte, sì, quindi quando si chiede si scelta le donne di qualità, allora, il numero delle carte sono 2 mazzi di carte da 46. Il criterio delle donne prescelte, o meglio, prima ancora, a tal proposito si è costituito 16 mesi fa un comitato scientifico coordinato da Fiorenza D'Aricone, e oltre a questo comitato esiste un comitato scientifico psicopsichiatrico. Questa volta abbiamo giocato in anticipo o perlomeno ci abbiamo provato, cioè ci proviamo. No, non era scritta, no, ma appena lo state facendo fino a 10 scopriremo delle belle. Ci proviamo, nel senso positivo. No, veramente povera me, perché comunque siete tante, non siete poche, Cioè... Sì, vai. Allora, sui criteri di scelta dico subito che quando mai potrebbe essere esaustivo, quindi so perfettamente che ci saranno delle voci giustissime che diranno non c'è fuori, allora succede sempre, succederà anche adesso, e allora però siccome adesso c'è la tecnologia e quindi possiamo fare online anche le segnalazioni, le carte, i suggerimenti, quello che non abbiamo potuto fare ora. No, bisogna dire una cosa fondamentale, che quella che si chiama vendita, che non succede mai, quasi mai, no? Soprattutto quando si parla di donne, la vendita delle carte sarà funzionale esclusivamente alla pubblicazione di altre carte con altre donne. Quindi in questo caso dobbiamo cercare di innescare, per poter comunque far sì che vi sia la maggiore diffusione possibile della storia delle donne, di noi donne, cercare di far produrre
altre carte, questo in tutta Italia. E non solo, lo stesso progetto conoscerà, grazie anche ad Anita Castelli che si è occupata della ricerca in merito alle carte in Braille, e grazie a Livia Turco e a Lella Costa, che saranno comunque insieme a me le testimonial a Serenella Molindini in tutta Italia, per la raccolta fondi delle carte in Braille. Devo ringraziare in particolar modo la persona che mi sta di fronte, Marina Del Vecchio, che grazie a lei avremo invece anche i 10, e questo mi ha riempito il cuore, e non è una frase fatta per chi mi conosce, le associazioni dei sordomuti. Quindi devo dire che mi hai fatto il più grande regalo ieri sera quando mi hai confermato la loro presenza. E questo progetto non è esaustivo, in punta di piedi siamo partite volutamente dal 1946, Maria Paola, dal 1946 ad oggi, proprio per no, è solo che la prima voce qua devo allontanare, che altrimenti sembra tanto da far nascere, tanto da accendere, probabilmente se riusciamo il 10, ma altrimenti senza alcuna fretta riusciremo comunque ad accendere, e mi auguro che lo faccia Serenella Molindini insieme a Livia Turco, il sito Donne in Gioco. Allora, Maria Paola, da giornalista vuole sapere i criteri. Allora, i criteri sono stati la varietà estrema delle donne, per cui dovevamo dare un esempio, una campionatura, uno spaccato su ogni tipo di attività, di sapere, di professionalità, poi misurata anche in base all'influenza di queste donne. Faccio un esempio che non sarà magari a destra, a Domso, faccio un esempio per tutti. Le sorelle Giussani sono le inventrici di Diabolic. Bene, ora, il colfemminismo non ha una diretta relazione se non la bellezza di Eva Kant, no? Ma è un approccio al mondo giovanile, no? E alla trasmissione di un sapere diverso, anche se non sono state testimonial particolari. Poi le imprenditrici, poi le artiste che hanno fatto viaggiare il nostro immaginario simbolico, poi le scrittrici, poi le politiche naturalmente. Le consigliere di parità che non conosce nessuno. Le consigliere di parità che ci affanniamo a dimostrare la nostra esistenza e quanto lavoriamo. Quindi abbiamo dovuto scegliere in un campionario, diciamo, di capacità vastissimo, cercando di dare un'idea di tutti i saperi femminili, e questo ci ha ovviamente costretto magari a inserire dopo delle donne che uno si aspetta di trovare subito, ma che sicuramente noi inseriremo. Un minuto solo lo dedichiamo, adesso andiamo subito, un minuto solo a Antonio. Scusi. Niente, volevo ringraziare tutti, soprattutto la dottoressa Elena Luisa per l'opportunità che mi ha dato, appunto, attraverso le carte di esprimermi e di interpretare tutte queste grandi donne che hanno fatto la storia politica d'Italia. Grazie. Circa 35.